Poi, lui, stava cadendo proprio dal cielo, è buio, fa un lampo e l'altro di fosforo e grida, è un roviglio di... Mi guardo attorno e vedo dei muri, persino il mio specchio è diventato un ruolo, sui muri, e continua la piove e freghiere di estremi che vanno appena tutta la saglia, e continua a rispettare la silenzia nel mezzo a guardi, a gentili. Come el Ciro, non è la mancanza di guerra, come el Ciro non è la mancanza di guerra, come el Ciro non è la mancanza di guerra, come il Ciro non è la mancanza di guerra, è un battito di Ciro! Ciro, il poeta scrittore, scambastè riuscito a sessere d'età... Grazie.